Lodi mattutine nella divina volontà Mercoledì, seconda settimana Nella divina volontà, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen Nel Fiat Signore, apri le mie labbra e la Tua volontà in me preghi e lodi. Nel Fiat Vieni divina volontà, vieni a regnare in noi Venite, lodiamo il Dio trino ed unico, benediciamo Lui, fonte di ogni bene Fondiamoci in Lui per adorarlo, amarlo e glorificarlo E il nostro Spirito esulti nel suo Fiat Vieni divina volontà, vieni a regnare in noi Poiché Santo è il suo volere ed il suo amore scorre ovunque Nel suo cuore è racchiusa tutta la creazione Ed in esso sono in atto tutte le generazioni Dal suo Fiat Tutto riceve la vita E con il suo amore Tutto lega insieme Vieni divina volontà, vieni a regnare in noi Venite Gesù, Maria, Luisa, Angeli e Santi Venite, creature tutte E prostrati adoriamo nel divino volere la Maestà Suprema Dal suo cuore siamo usciti sulle ali del suo Fiat Dobbiamo ritornare Vieni divina volontà, vieni a regnare in noi Ascoltate oggi la soave voce dello Spirito Santo Ed assieme a Maria Santissima dite il vostro sì Non indurite il vostro cuore Perché Gesù brucia l'amore Vieni divina volontà, vieni a regnare in noi Per ben 6.000 anni languisce d'amore la nostra volontà Che vuol regnare in tutti i cuori Aprite le porte ad essa Perché regni come in cielo così in terra Vieni divina volontà, vieni a regnare in noi Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo Come era nel principio Ora e sempre Nei secoli dei secoli Nel tuo eterno volere Fiat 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 Mio tutto Amore insaziabile Se vuoi amore Se vuoi amore, amore mi doni Se mi vuoi felice, amore mi dici Se mi vuoi contenta, amore mi rendi D'amore mi investi Nell'amore mi involi E mi porti al trono Del mio fattore L'amore mi addita La sapienza increata Mi conduce all'eterno amore E lì mi fa formare la mia dimora Vita d'amore vivrò nel tuo cuore E tamerò per tutti Tamerò con tutti E in tutti O mio Gesù Amen Fiat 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 Nel Fiat Il mio Fiat Onnipotente Contiene La potenza creatrice Da dentro un solo mio Fiat Uscirono miliardi e miliardi di stelle Dal Fiat Mi della mia mamma Da cui la redenzione ebbe origine Escono miliardi di atti di grazia Che si comunicano alle anime Questi atti di grazia sono più belli Più risplendenti Più multiformi delle stelle E mentre le stelle sono fisse Non si moltiplicano Gli atti della grazia si moltiplicano all'infinito In ogni istante In ogni istante corrono Aglietano le creature Le felicitano Le fortificano E danno loro vita Ah se le creature Potessero vedere il soprannaturale della grazia Sentirebbero tale armonia Vedrebbero tale spettacolo incantevole Da credere che sia il loro paradiso Ora anche il terzo Fiat Deve correre insieme Con gli altri due Fiat Deve moltiplicarsi all'infinito Ed in ogni istante Deve dare tanti atti Per quanti atti di grazia Si sprigionano dal mio seno Per quante stelle Per quante gocce d'acqua E per quante cose create Sprigionò Il Fiat della creazione Deve confondersi con gli altri due Fiat E dire Quanti atti siete voi Tanti ne faccio io Gloria al Padre Al Figlio Allo Spirito Santo Come era nel principio Ora e sempre Nei secoli Dei secoli Nel tuo eterno volere Il mio Fiat Onnipotente Contiene la potenza creatrice Fiat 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 Mi Fiat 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 Mi Fiat Mi Fiat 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 Mi Fiat Mi Fiat Fiat, fiat mi, fiat mi, fiat, fiat, fiat mi, fiat mi. Nel fiat, chi vive nel divinvolere scompare ed è il fiat che opera il tutto. Questi tre fiat hanno uno stesso valore e potere. Tu scompari, è il fiat che agisce e perciò anche tu nel mio fiat onnipotente puoi dire «Voglio creare tanto amore, tante adorazioni, tante benedizioni e tanta gloria al mio Dio per supplire a tutti e a tutto. I tuoi atti riempiranno cielo e terra, si moltiplicheranno con gli atti della creazione e della redenzione e ne faranno uno solo. Parrà sorprendente ed incredibile a taluni tutto ciò, ed allora dovrebbero mettere in dubbio la mia potenza creatrice, ma quando sono io che lo voglio e che do questo potere, ogni dubbio cessa. Non sono forse libero di fare ciò che voglio e di dare a chi voglio? Tu si attenta, io starò con te, ti adombrerò con la mia forza creatrice e compirò ciò che voglio su di te. Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli, nel tuo eterno volere. Chi vive nel divin volere scompare ed è il Fiat che opera il tutto. Fiat, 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 fiat. nel Fiat. Sto preparando un'era d'amore, l'era del mio terzo Fiat. Ah, la creatura imperversa sempre di più nel male. Quante macchine di rovina sta preparando. Giungerà tanto da esaurire lo stesso male, ma mentre l'uomo si occuperà nel fare la propria via, io mi occuperò che il mio Fiat Voluntas Tua abbia compimento ed esaudimento e che la mia volontà regni sulla terra, ma in un modo tutto nuovo. Mi occuperò a preparare l'era del terzo Fiat, in cui il mio amore farà sfoggio di sé in modo meraviglioso ed inaudito. Oh sì, voglio confondere l'uomo tutto nell'amore, perciò si attenta. Operiamo insieme. Ti voglio con me a preparare quest'era d'amore celeste e divina. O inico mondo, tu stai facendo di tutto per cacciarmi dalla faccia della terra, per sbandirmi dalla società, dalle scuole, dalle conversazioni, da tutto, mentre io ti sto preparando un'era d'amore, l'era del mio terzo Fiat. Tu farai la tua via per sbandirmi ed io ti confonderò d'amore. Ti seguirò da dietro, mi farò incontro a te davanti per confonderti nell'amore. E dove tu mi hai sbandito, io erigerò il mio trono e regnerò più di prima, ma in modo più sorprendente, tanto che tu stesso cadrai ai piedi del mio trono e come legato dalla forza del mio amore. Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, e secoli, e secoli, nel tuo eterno e divinvolere. Fiat, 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 Mi, Fiat. Fiat, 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 Fiat mia e tanto il piacere che prendo dalla mia volontà che al solo sentirne parlare gongolo di gioia e chiamo tutto il cielo a fare festa immagina tu stessa che sarà di quelle anime che la fa io trovo tutti contenti in loro e do tutti contenti a loro la vita loro e la vita dei beati due sole cose stanno loro a cuore desiderano agognano la volontà mia e l'amore poco altro hanno da fare intanto fanno tutto forse ciò che è mio non posso darlo a chi voglio questo è tutto il mio contento dare tutto forse che ciò che è mio non posso darlo a chi voglio questo è tutto il mio contento dare tutto e se l'anima non mi corrisponde non l'accetta mi rende scontento questo è tutto il mio contento dare tutto gloria al padre al figlio allo spirito santo come era nel principio ora e sempre nei secoli dei secoli del tuo eterno volere nel fiat forse ciò che è mio non posso darlo a chi voglio questo è tutto il mio contento dare tutto nel fiat il tutto sta nel darsi tutto a me e fare in tutto il mio volere nel fiat benedetto il signore dio nel suo volere perché ha visitato la sua chiesa per glorificarla ed ha aperto le porte del suo regno per noi nella persona di luisa la sua figlia come aveva promesso per bocca di tutti i suoi santi e profeti e del suo figlio salvarci dal nostro volere e dal potere del demonio del mondo e della carne così egli ha concesso misericordia alle umane generazioni e si è ricordato della promessa del suo regno la promessa fatta da gesù nostro signore nella solennità della sua stessa preghiera di glorificarlo senza timore del volere umano vivendo nella sua volontà sulla terra come in cielo e voi bambini sarete chiamati figli dell'altissimo e vivendo nella divina volontà li preparerete nei cuori le strade per dare alla sua chiesa la conoscenza del suo volere nella liberazione dal volere umano grazie alla bontà misericordiosa del nostro dio per cui verrà il trionfo del fiat supremo che il sole che sorge per vivificare quelli che stanno nelle tenebre e nell'ombra di morte del volere umano e dirigere i nostri passi sulle eterne vie del suo volere gloria al padre al figlio allo spirito santo come era nel principio ora e sempre nei secoli dei secoli nel tuo eterno volere il tutto sta nel darsi tutto a me e fare in tutto il mio volere fiat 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 nel fiat signore fa che il trionfo del fiat volontà stua sia accolto da tutti con cuore disposto e generoso nel fiat viene divina volontà viene a regnare noi affinché la chiesa tutta sotto la guida infallibile del papa viva sempre nel regno della divina volontà sia fiat sulla gloria di dio e della selvetzung avere laagnera in noi affinché in tutti i sacerdoti splenda sempre l'ideale della sola gloria di dio e della salvezza delle anime, nel fiat. Vieni, Divina Volontà, vieni a regnare in noi, affinché l'uomo vinto dal tuo amore si prostri ai piedi del tuo trono supremo, nel fiat. Vieni, Divina Volontà, vieni a regnare in noi, affinché la Chiesa purgante possa ricevere i beni immensi racchiusi nel regno della Divina Volontà, nel fiat. Vieni, Divina Volontà, vieni a regnare in noi, nel fiat. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà. Come in cielo, così in terra, dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi.